L'idea di avere un figlio con te, Janice. Ma non so se posso permettermelo adesso. Il punto non è se possiamo permettercelo. Il punto è che è già qui. Se torna qui non farà che creare casini. Io non posso perdere questa opportunità. Se lascio la compagnia non mi faranno più lavorare. Va bene, vai in tournée. Sarà molto bruna come te. Sì, è molto bruna. Se uno ha un dubbio, l'unica soluzione è fare un test. Io non ho dubbi. Ma io sì. Ecco, amore mio, ho fatto. A me sembra sempre più etnica. Sono stata solo con Arturo. Allora ha preso da tuo padre. Guarda le cialde. Non so quant'è che non le vedevo. Hai mai pelato le patate? Mi stai proponendo di lavorare qui. E che dovrei fare? Beh, occuparti di Cecilia e della casa. Guarda che sarai contentissima di fotografare scarpe e cinte. Senti, mi prende male. Sei troppo brava per questo. Ma ho bisogno di lavorare. Gli attori sono tutti di sinistra. E tu di che sei. Io sono a politica. Il mio scopo è piacere a tutti. Ma tua figlia ora dov'è? Non ce la faccio se te la porti via. E non sei mai pensato a me? Ti ho pensato sempre. Amore mio, ti voglio tanto bene, sai? Hai tratti di mia madre. Ti ho pensato sempre. Grazie a tutti